Perfetto, preparati. Ok, siamo arrivati. Dei brisi? Ehi ragazzi, ma che ci fate qua? Oh no, ci sono poi troppo sai al castello. Oh, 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 oh. Dei qua, è seri. Questa cosa non mi piace. Dai scendete ragazzi Ehi che bello vogliamo Adoro volare Lo so Star che adori volare Vieni Star Ma Ali Ali è popolare Non sa ancora volare Twilight Giusto Quanto pesi Ok Pronti andiamo Chissà che cosa hanno da dire quei poveri brisi Sono così piccoli indifesi Già Eccoci qua Puoi scendere Bene Vado a vedere cosa sta succedendo Fluttershy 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 Ti senti bene Twilight Oh no Aspetta Riesci ad alzarti Sì Succedono Delle cose stranissime Appoggiate sul mio letto Tu hai lì Sì sicura Sì Che cosa è successo Dimmi Ah ci sono state Delle scosse Di terremoto Di bombardamenti E Beh Ci hanno fatto tutti Butta la terra Ok Andremo subito a vedere Grazie Fluttershy Riposti Star Sì Tu starei qua Insieme a Fluttershy D'accordo Vieni Twilight Andiamo Arriva Ok Pronti a volare Ho fatto tremare Tutti Oh no Principessa Principessa Ma che te ne è successo Ma che te ne è successo Aiutaci Twilight Ti prego Aiutaci Twilight Ti scongiuro Hai qualcosa Ragazzi Che sta succedendo Scosse Bombardamenti Binley Ice Cream Oh no Ma che sta succedendo Twilight Vieni subito qua Subito Arriva Oh Principessa Celestia Oh Twilight Non ce la posso ancora fare Che sta succedendo Ora ti spiego Tutto Twilight La magia di Princess Celestia Sta finendo Ecco perché Così debole Non riesce più A tenere Una specie Di campo Di forza Che ci protegge Da qualcosa Che vuole distruggerci E che cos'è Non si sa Di preciso Che cosa sia Infatti Sarò qui Insieme A Princess Celestia E l'aiuterò Tu intanto Voglio vedere Che è successo Gli altri pony Beh Stanno succedendo Delle cose Strane Qui a Ponyville E il campo Di forza Di Princess Celestia Non potrà Durare a lungo Infatti È molto Debole Non riposa Da giorni Potrebbe Iniziare Qualcosa Di veramente Perfido Perfido Sì Come Come una guerra Capito Sì Bene E allora Che sia Il gioco